Lunga, lunga, tira le gambette Auris, spingi in su, spingite in su con le braccia, schiaccio bene con la schiena. Tengo 10, l'acqua è spazio, tirate la gamba, tira le gambe e scende, l'altra, scende, l'altra, scende, l'altra, scende, l'altra, scende, l'altra, scende, l'altra, scende. Ancora più avanti, Chiara? 8, 2, 7, 6, tossatelo avanti, il tuo occhio si sta a vedere, brava, vai, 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 metterlo bene lungo il corpo, così il principio per capire che siete lì, brava, brava, capire, dai, ma... lunga col pecilio, tira le gambezza, tenendo le cappettine, questo spero che ci sono mesi, è ripeto... fattigli bene per le coppie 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 tengo bene in spinta ok da qua brava Angie e ridistendo via non devo arrivare in ginocchio brava devo solo tenere il tuo vicino vai ancora dai avvicino bene bravissima e ridistendo ottimo avvicino bene e ridistendo bravissima e prova a tornare ok fa niente vai Auri guarda dentro vai dentro ste test dentro principale e arriva a uscire dai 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 spinta qua spinta Chiara uscire a sudere bravissima vai brava testa dentro ok vai non toccare coi piedi non toccare non toccare coi piedi vai bravissima bravissima pianino e hop dai bella in spinta tira le gambette fammi vedere bene la schiena cresci diventa alta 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 piano tengo il sudorino brava ok dai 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 vai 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 dai dai friscia coi piedini brava vai hop braccia a te hop bravissima e ritorno vai di nuovo e hop guardami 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 bravissima e hop di nuovo e bravi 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 bambetti ottimo lavoro vai ottimo e schiena guarda bene brava chiara mamma mia ma che ora lente lenti dai su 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 vai bianca brava brava vieni un attimo hai cinquanto e sessi brava brava